Voglio sentire l'estremità del comportamento, senza portarti con me. Lasciarti che mi guardi a chiederti cosa riesco a sentire. Mi fa male tutto del mondo. Senza guardarti mi chiedo cosa riesci a sentire. Mi ami così, spettinata. Mi attacco al tuo principio di lingua. La tiro e la allungo, me la metto al collo. Ad una ascella il solletico. E ancora la srotolo, il corpo ci avvolgo. Braccia e poi gambe. La lascio entrare dall'intestino a risalire, fino su, in gola. E ancora su, fin dentro alla bocca. Un tripudio di lingue, poi di nuovo tutto, dal principio. Accade di avere tra le mani un corpo e non saperne davvero godere, come se ci fosse un limite alla capacità di toccare, come se il toccare si realizzasse nell'ansia stessa di toccare, nell'ansia di riempire tutti i vuoti cercando di toccarli. Non riesco a toccarli, non riesco. La carne non esaudisce il pensiero. Nei miei vuoti io ti penso. Mi appare chiaro che se volessimo io e te toccarci, basterebbe che io fossi morte e tu il principio di vita che già sei. Basterebbe quindi, è chiaro, il mio farmi morte, che la fine e il principio è noto, sanno toccarsi meglio di ogni altra cosa. La mia piccola morte offerta a te, chiesto in cambio un alito vitale per quando avrò voglia di tornare. Siamo riusciti a toccarci e la beffa neanche ce ne siamo accorti. E adesso dobbiamo distruggere quello che non abbiamo creato. Buttare via tutto, quanto di mio, quanto di tuo. Buttiamo via tutto perché non siamo capaci di essere felici. Abbiamo la fantasia umana degli occhi negli occhi e la geometria naturale del torso contro la schiena. Tutte conosci le virgole umorali della materia che muove il mio corpo. Che non ti posso mentire, nemmeno al buio. Anche lì riconosci i movimenti. Solo quando troppa luce entra a volte dalla finestra, riesco allora a creare un volto nuovo, deformato, a tuo dispiacimento. I dettagli si perdono sovraesposti nella sensibilità della materia. Per un momento riesco a buggerare i tuoi occhi accecati, poi riappaio ancora io. Non sono umana quando sono con te. Degli animali prendo i vizi. Così faccio il cane col penoso scodinzolio. Da gufo la notte, occhi aperti e non dormo. Lumaca ti percorro il corpo in lungo e in largo. Dalla bava poi un ragno,
con dedizione tutto intorno. Ma soprattutto le fusa e subito sai che. Poi striscia la biscia quando te ne vai. Mi si aprono i gomiti nel piegarsi a te, sbucciate come di bimba anche le ginocchia. Guardo l'assenza che si cicatrizza nell'attesa. Quando cadono le croste, sei tu che ritorni.